E sono anche felice di constatare che c'è ancora gente disposta a sacrificarsi pur di combattere i disfattisti e gli pseudo-rivoluzionari. Quanto ha raccolto, principe? Oh, non è una grossa cifra. 100 milioni, ma per ora possono bastare. Verrà a ritirarli il vescovo Carlos Aloprando. Andrò io stesso tra poco a riceverlo all'aeroporto. Ma non ne dubiti. Arrivederci, duchessa. Scusate, zio, chi è questo vescovo? È il braccio destro di Miguel Portabueno, il dittatore liberamente eletto di quello stato. È un vostro amico? No, non l'ho mai visto. Perché non mandate me a riceverlo? Tu? E perché? Perché se voi rimanete a casa avete tutto il tempo di preparare un'accoglienza degna di tale ospite. Finalmente hai detto una cosa sensata. Battista il soprabito. Subito. Ma dove vai? C'è tempo? Mi meraviglio, zio. Mi avete sempre insegnato che chi ha tempo non aspetti tempo. E in questo caso il tempo è denaro. Escucha, señor, ¿de cuál época son estas ruinas, este ruder y este meravigliose vestigias? E sono molto antiche, monsignore, dell'epoca romana. Ah, bueno. È magnifica l'atmosfera delle rovine, il sapore dell'aria antigua di Roma, la vostra capitale. Sì, certamente. Giusto. E se mi permetti, ho qui un regolino che fa per lei e contiene aria di Roma antica e condensata in una bomboletta spray. È una nuova invenzione, prego annusare. Oh, meravigliosa. Sì. Gracias, señor. No, prema. Ecco, prema. Prego, eccellenza. Vi presento il principe mio zio. Benvenuto nella mia modesta dimora. Muchas gracias. È Battista, il maggiordomo. Bacia la mano. Volemos caminar. Prego. ¿Puedo? Prego. Puedo. Ah, è un santuomo. Dopo di lei, prego. Eccellenza! Muy bien, anche nostro Signore Gesù Cristo, caduto 3 volte per via Calvario. È vero. Conosce anche il Vangelo, incredibile. Data l'occasione, è proprio un vero peccato che lei non possa fare onore alla nostra tavola come desidererei. So infatti che lei mangia pochissimo, eccellenza, per la severa regola del digiuno a cui è abituata. Parole santes, ma un proverbio argentino dice meglio la gallina oggi che l'ovos domani. Mi diceva l'eccellenza che ha viaggiato con un cinese dal quale ha imparato alcuni pensieri di Mao. E poi il cinese scomparve nella notte. Vorrei avere io stesso l'onore di servirla. Serva pure un servo di Dio. Battista? Prego. Pollaim. Pollam. Cocham. Cocham. Volemos ringraziare papà di tutti. Nonostante allevamento, coltivatos, tutto aria. A proposito, come sta il mio caro amico, il generale Portabueno? Miguel Puertabueno per lui, poi altri Puertamale. Mi scusi, eccellenza, il principe mio zio voleva sapere come è andata a finire con i guerriglieri e con i Barbudos, se si sono fatti vivi. Vivi e muerte. Guerrigliano il giorno e la notte, la ananas. Eccellenza, Barbera? Barbera, parrucchiere, tutto bien. Alla salute. Alla sua, eccellenza. Pardon?
Mi scusi, eccellenza, ma il nostro vino è molto pesante e non vorrei che le facesse male, vero? No, no, la missione della mia vita è lo spirito. E senza lo spirito la carne è muerta. A proposito di muerte e di guerrigliere, onde sta il dinero? Ah, mi scusi, un attimo soltanto. Dopo il dinero, pardon. Ed ora voglia accettare questa offerta che lei consegnerà al generale Portabueno, a mio nome, come aiuto per lo sviluppo del vostro paese. Sono 100 milioni. Arrivederci. Questo dinero, il vil dinero, meschina necessidad. Ma come già vuole toglierci il piacere della sua presenza? Purtroppo sì, l'eccellenza mi ha confidato che deve partire subito per la Groenlandia. Irlanda del Nord, l'Anellon. Scusi, l'Anellon. Vorrei confessarmi. E perché non chiama un prete? Ma lei, eccellenza, Già, cos'è? io Scusi. sono Monsignor Dimane. L'Anellon. Ma che anellone, io Ah, l'accompagno. mi accompagna. Pace bene. Pace bene. Da questa parte, eccellenza. Sì. Prego. Viva la rivoluzione! Abbasso la rivoluzione! Già sono mancino. La rivoluzione. Con permesso. La prego, monsignore, cerchi di concentrarsi. Quanti erano gli assalitori? Non me ricordo. Sia gentile, faccia uno sforzo. Ma è possibile che lei non ci possa dare neanche una indicazione utile? Non mi ricordo. Oh, mi ricordo. Prima... Sì, non mi ricordo un'ostrega. Il colpo era perfettamente riuscito. Purtroppo caddero in un agguato teso loro da un comando dell'esercito rivoluzionario. E allora, addio 100 milioni. Ma c'era già stato un precedente, quando ancora Franco ignorava l'esistenza di Ciccio e lavorava in proprio organizzando il famoso colpo della banda del buco. Questa è una gioielleria, questa è una scuola. E il buco non possiamo dirvi dov'era, perché neanche Franco sapeva dove andava fatto. E per saperlo doveva avere una mappa della scuola e per ottenerla doveva iscriversi. E lui si iscrisse. Lei quanti anni ha? 37, però li compio a giugno. A 37 anni, a 47, a 57, non è mai troppo tardi per imparare, cari colleghi. Io mi levo tanto di cappello a questo Franchetti che non esita alla sua età a ritornare sui banchi di scuola nel lodevole intento di conseguire la licenza media. Ma scusi, perché non fa come fanno tutti quelli della sua età? Perché non si prepara privatamente e si presenta agli esami? Perché ci vogliono i mezzi, professor Ingrassini, e Franchetti è povero. Perciò, avendo nella facoltà, l'ho autorizzato a frequentare la scuola alla sua età. Franchetti è doppiamente meritevole, perché oltre a studiare, lavora per mantenere la sua famiglia. Come fa a lavorare se viene a scuola? Lavora di notte. E voilà! L'esperimento è riuscito. Come avete visto, nessun campanello ha suonato. Ed ora faremo l'operazione all'inverso. Attenzione! Là! Hai capito? Tu mi sai dire che differenza passa tra il trombone e il campanello? Io non saprei. Cretino! Tra il trombone e il campanello non passa nessuna differenza. Il trombone non suona se non lo fai suonare e il campanello lo stesso. Quindi, se non suona nessun campanello, l'operazione è riuscita. Provaci tu. Mano. Non così dura, morbida, alla Rubinstein. Con dolcezza. Vai. Adagio. Introduzione. Estrazione.
È traduzione al più vicino commissariato, deficiente! Ecco quello che sei! E statemi a sentire anche voi. Il discorso vale per tutti quanti. A scuola non si viene solamente per imparare, ma per capire, con l'aiuto del vostro insegnante, quali sono le vostre vere attitudini. Uno non può riuscire nel borseggio, ma può riuscire nello scippo, nel furto con scasso. Scusi, professore, io secondo lei per che cosa sarei portato, Beh, secondo me tu sei portato per fare il poliziotto. Se ne avvantaggerebbero i ladri. Come avete visto, era studente di giorno e professore di notte. E un giorno, dopo aver compiuto infiniti sforzi su se stesso per nascondere la sua straripante cultura... Se non sai nemmeno qui, quod, ti mando a posto e ti metto 0. Allora lei mi sottovaluta. Come io non so chi è qui, quod. Lo sai. Certo che lo so. E non perdiamo tempo. Qui, quod sono i nipoti di Paperino. E quando finalmente era riuscito a disegnare la mappa della scuola e a trovare la parete confinante con la gioielleria, il professor Ciccio Ingrassetti decise di impartirgli lezioni supplementari a casa per aiutarlo a superare quelle che scioccamente riteneva sue difficoltà nell'apprendere. Questo porse a Franco l'occasione di far conoscere a Ciccio sua cognata e gli diede inoltre la formidabile idea per l'alibi di ferro che gli sarebbe servito per l'esecuzione del colpo che poi passò alla storia come la più sballata rapina di tutti i tempi. Sveglia, sta parlando con me. Mi scusi, e diceva? Ho chiesto se ha la macchina. Sì, una modesta utilitaria. Da un passaggio. Ma con piacere. Si figuri. E solo che noi qui ne avremo ancora per un paio d'orette. Sì, ha ragione il professore. Ne abbiamo per 2 ore. Allora, professore, andiamo? Vengo subito. Bruna. Lei è la prima donna della mia vita. La prima e l'ultima. Ho paura, professore. Se dovesse capitare qui Franco, lei forse non conosce la gelosia dei siciliani. Ma Franco è solo suo cognato. Sì, ma suo fratello è il mio fidanzato. Ma allora lei non è libera. Ma che libera, schiava, professore. Sono costretta a sposare un uomo che odio. Sa, un matrimonio combinato dalle famiglie. Nel 71 ancora devono succedere queste cose, prego. È una storia lunghissima. Racconti. Impossibile qui, ho troppa paura. Lei è libero sabato sera? Per lei sono sempre libero, sabato, mercoledì, quando vuole. Franco sabato sera parte, perciò non andrà alla villa. Che villa? Come? Non sa che fa il guardiano notturno? È guardiano notturno di una villa isolata in campagna. Io l'aspetterò lì. E dove si trova? Al 20° chilometro sulla Cassia. Io sarò lì ad attenderla alle 11 precise. Io alle 9:35. Ti amo. Ma professore, mi controlli. Scusa. Che Dio. E se tutto andrà bene, sarete tutti quanti promossi. E se va male ci rivedremo a ottobre? No, al processo. Professore, non sarebbe meglio che lei ci desse una meno? Ma certo che ve la do. Vi metterò uno dei migliori avvocati. No, volevo dire una meno a fare il colpo. La sua presenza è importante. No, non è possibile. Allora che esame è? Scusate. Io vi ho preparato il piano. Ho scritto la musica. Ma a suonarla ci dovete pensare voi. Sì, va bene, professore, ma ci vuole sempre un buon direttore d'orchestra, Giusto. Ma a questo ci penserà il vostro collega Ferdi. Grazie, professore, non ve ne pentirete. Lui è un ripetente. Quindi farà le mie veci. Io invece farò come la Marianna. Cosa ha fatto? Lei è andata in campagna, la Marianna va in campagna quando il sole tramonterà. tramonterà. Ecco il mio alibi. Il mio alibi di ferro. Bruna. Brunata. Cucù. Cucù. Che notte. Mi sono permesso... Franchetti! Professor Ingrassini, che sorpresa. Che sorpresa. già. Me lo immagino. E immagino anche che ti domanderai... No. Come no? No. Non ti chiedi come mai io mi sono... Lo so, Lo sai? lo indovino.
Lei si è trovato a passare da queste parti, ha visto la villa e si è detto: in questa villa ci lavora Franchetti come guardia notturna, eh? Bravo, ho detto proprio così e ho aggiunto: adesso vado a fare una visita a quel bravo alunno. E mi ha portato le rose. E ti ho portato... Che rose? E che sono, cetrioli? Ah, sì, e sono rose, e sono mie. Me le hanno regalate in occasione di... Ah, ma c'è il telefono. Sì, lo inventò un certo Meucci. Bravo Franchetti. Posso? Prego. Sacconi. Scusami, ti dispiace, si tratta di una cosa riservata. Prego, io intanto vado a fare il solito giro di ispezione. Mi consenta. Vai, vai. Vado. E se ha bisogno chiami. Sì. Anche questa. Sono disperata, professore. Franco ha rimandato la partenza e io non ho potuto avvertirla prima, purtroppo. Digli che non... Scusami se interrompo, sto salendo. Oh, bene, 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 bene. Sono contento di essere capitato qui per caso. Ne approfitteremo per fare un ripasso. No, per il ripasso le consiglierei di ripassare. Sai, io qui faccio la guardia notturna, devo fare il mio dovere, sono pagato. Hai ragione, Franchetti, me ne vado. Vuol dire che ripasseremo quando ripasserò un'altra volta. L'accompagno. Oh, grazie. Prego, dopo di lei. Scenda. Prego, professore, buonanotte. Ci rivedremo lunedì a scuola. Arrivederci, mio caro. E c'è, professore? È successo qualcosa? Dica. Non so. Accidenti, ho bucato una gomma. Primo, non inciambere. Secondo, trovare l'interruttore. Terzo, dove sta l'interruttore? Dunque, secondo i piani prestabiliti, l'interruttore dovrebbe essere pressappoco a nord-est, di fronte a noi. Ecco, puntate le torciole. Inquadretto. Quarto, accensione dell'interruttore. Voilà. Un accendere. Ma che se lasciamo dire? Silenzio! Il corridoio è ciecheto, non si vede niente alla finestra. Di sicuro. Porca puttana, è scritto tutto qua dalla A alla Z. Ma che scherziamo, il professore non si sbaglia mai. Ah, dai, avanti, leggi. Calma, non gridare. Shh, dai. Dunque, la parete da forere è in fondo al corridoio. Là. Proseguite quatti quatti. Che c'è? E che è questa storia? Uè? Pure questa. Ma... Ah, le gomme sono tutte e quattro bucate. Tutte e quattro bucate? Chi è stato? Io non sono stato. Non ho detto che sei stato tu. Comunque non sono stato nemmeno io. Sì, lo so. Qui intorno non c'è nessun altro. Appunto. Quindi calma e soprattutto ragioniamo. No. Io non ragiono, scappo! Sì, il vampiro! Il bambino è un pipistrello! No, il vampiro! Franchetti! Il vampiro! È un pipistrello! Vergogna! Vergogna per un pipistrello! Professore, dove va? Qualcuno ha spento la luce. Non dire sciocchezze, è andata via la corrente. Ecco, hai visto che è tornata? Già. Vai. Prego, dopo di lei. Dove va, professore? Penso a chiamare un taxi. Se n'è andato un'altra volta. Per le scale c'è. E di solito quando va via la luce va via dappertutto. Già, ma qui se n'è andata. È ritornata. Non mi lasci sola, non se ne vada. Non se ne vada. Professore, qui esce sempre il 90. Che devo fare?
Devi chiamare un taxi. Ma il dito mio va sempre sul 9 e sullo 0. La paura fa 90. Dammi quel telefono. Risponde. No, è sempre occupato. Non è possibile. Eh? Non è possibile. Come no? Se fa tu. Ma come può fare tu, se la spina è staccata? Ma cosa stai dicendo? Suona. Lo sento. Professore, risponda. Mi dispiace, ma io non rispondo a un telefono senza filo. Ma allora Marconi. Che c'entra? Era tutta un'altra cosa. Continua a suonare, professore, risponda. Risponda! Se no impazzisco. Deve essere un interurbano. Risponda. Pronto? Sì. Chiedono di una certa Anita. E chi è? Chi la conosce? Pronto, chi parla? Chi era? Giuseppe Garibaldi. Adesso abbiamo tutto il tempo di preparare l'esplosivo e alle 2 precise un bel bottolo. Senti una roba, Che c'è? È dettagliata bene la pianta. Alla perfezione. Perché? Il gabinetto c'è. Che c'entra il gabinetto? E perché ho bisogno di andare al gabinetto? Mi fai incazzare quando parli così che ti darò un cazzotto. Pensa alle cose serie, guarda la piega. Dunque, segui la linea tratteggiante. Questa, vedi, porta allo scantinetto. E qui dove finiscono i trattini C'è il gabinetto? c'è la cabina. Tu ci metti dentro la manina e ci togli la corredina. Ignorante, prendi il foglio, vai. Di corsa, vai. Questo, E le 4 ruote a terra? E le luci che si accendono e si spengono? Il telefono senza filo, come la mettiamo? Infatti sto cercando una spiegazione razionale. C'è poco da spiegare. Quindi lasciami pensare, siediti. Sì. Ogni effetto ha la sua causa. Ogni effetto ha la sua causa, questo è certo. Anche se per ora mi sfugge il legame. Professore, a me sfugge la sedia. Non mi distrarre! Ogni effetto ha la sua causa. Ma qui la sedia si muove sempre. Ti vuoi Quale stare causa? zitto per piacere? Analizzando razionalmente il fenomeno mi porta a una conclusione, che si tratta esclusivamente di suggestione psichica. Perciò, ma cosa stai facendo? Mi sono seduto. Ma senza sedia? Professore, la sedia si muove. Ci sono gli spiriti. Franchetti, smettila, non nominare più gli spiriti! Ma non l'ho visto io, Sto cercando di risolvere questo fenomeno psichico. Quindi siedi là. C'è Giuseppe Mazzini in linea! Ci sono! Si tratta... Franchetti! Franchetti! Ci mancava anche questa. Ci vorrebbe un po' d'aceto. Sì, un po' d'aceto. E dove lo vado a prendere? Eccolo l'aceto, professore. Professore! Oh, grazie, è quello che ci voleva. Ma lei da dove viene? Dal cielo? Proprio non direi. Ma su, presto, soccorre il suo amico. Ah, sì, certo. Su. Su. Il tele. Un'altra volta. Laro! Sì? Fa! Su, bevi. Ma cosa fai? Ma dove è aceto? Brucia come il fuoco! No, è per rinvenire. C'è un fantasma rosso! Ma no, è una signora, è la tua È vera, salvatrice. è vera. Certo che è La vera. posso toccare? Sì, che la puoi toccare. Mi dà la mano? Meglio di no. Ecco un cordiale che la farà risuscitare. Su.
Su, beva, che le farà bene. Che cosa è? Ma è strega. No, la strega no! Non fare il maleducato e bevi. Non la voglio la strega! Non la voglio! Non la voglio! Non la voglio! Bevi. Però è un po' fortina. Sfido io che è forte, è strega originale. Pensi, fa resuscitare perfino i morti. I morti! No! Ma vabbè, Mamma mia, insomma, i morti non li voglio vedere! Mandateli via! Non li voglio! Me lo scusi, signora, quest'uomo, che poi è un mio alunno, alla sua età crede ancora nell'esistenza degli spiriti, Sì, è vero. e dei fantasmi. Gli spiriti non esistono. Come si fa a crederci al giorno d'oggi? Hai Sono sentito? solo delle stupide, banali superstizioni. Sì, saranno banane come dice lei, però io il telefono, la luce che si spegne e si accende, adesso è passato. le ruote, come la mettiamo? Che bei fiori. I fiori sono la mia passione. Prego? Che ha visto? Sono proprio stupendi. Che c'è? Ma quei fiori là, I fiori. quelli sul caminetto, Ma erano io- secoli che non li ricevevo. Che meraviglia. Sono proprio per me. Sì, appunto. Sicuro. I crisantemi sono i miei fiori preferiti. Ma professore, chi ha portato i crisantemi? Veramente io li ho pagati per rose. E allora? Ma a che devo il piacere? Oh, sciocco, permette? È professore Ingrassini, insegnante di italiano e latino. Sono passato qui per caso e mi sono permesso di fare una visita. Una visita. A me. A lui. A me. Perché lui abita qui? È il guardiano notturno, no? Scusi, perché ride? Mi sembra terribilmente assurdo pensare che in una villa sperduta come questa ci sia bisogno di un guardiano. Notturno poi. Ah, e così mi hai mentito. Ma quando mai, professore? Non le dia retta. Franchetti, come ti permetti? La signora è la padrona. Ma quale padrona? La villa appartiene a un generale. E la signora è la moglie del generale. Ma vuole scherzare? Il generale ha 70 anni. Ah, mi perdoni. E la figlia? No, No, La nipote? solo la bisnonna. la bisnonna. Sono morta nel 1840. C'ha 200 anni. 200 anni. I fiori. Mamma mia! Professore! È permesso! Andiamo! La luce un'altra volta! Mamma mia! Di qua. È chiusa la porta! E da dove usciamo? Allora di qua! Largo! Vista! Di qua. C'è una motocicletta! Sai guidare? Certo! Metti in moto. Io so fare tutto! Non parte? Ingrana la marcia. Grazie! Franchetti! Con la torcia, fammi un poco di luce, sì, sì. Ecco qua. Attaccate il filo al detonatore, ma svelti. Ecco, hai visto, con un po' di calma si fa tutto. Perfetto? Muoviamoci, che sono quasi le 4. Andiamo. Ambresse, dammi una mano, ecco. Sono le 4, facciamo il bottolo? Bisogna aspettare la motocicletta, no? Ah, allora aspettiamo. No, che fai? Vuoi scoppiare pure tu con la cassaforte? Vabbè, oh, la meno. Oh, fermi! Chi è? Disgraziati, a quest'ora vi presentete. Che vi siete addormentati? È colpa vostra, la porta del girai è finita la benzina. E che facciamo? Rimandiamo? Che rimandiamo? Oggi è domenica, la gioielleria è chiusa e il coppo si fa lo stesso, no? Oh, mi raccomando, alle 9 precise il rombolo. Il rombo? Il rumore. Sì, ma che dirà il professore di tutto questo ritardo? Se lo scopre, vedi che per succede? carità, non me lo dire, io già sono ripetente, se mi boccia anche adesso lo viene a sapere Pepe. Pepe? Mio padre, quel mi caccia di case, mi manda a lavorare, capito? Oh, mi raccomando, non ti far vedere Vabbè, al professore. Alberto, Ciao. Oddio, professore.
Ehi, Gricchio! Oh, disgraziato, ma guarda che... Ma guarda là, attento a quel carrettino! Fermatevi voi! Ragazzi, che noi non vogliamo, guarda che c'è di forza! Ragazzi, c'è il professore! Non facciamoci vedere, forza, via! Gricchio! Scherzo! Fermatevi! Ti taglio la strada! Scusi, ma abbiamo sbagliato strada! Un pollo! Veda se c'è l'uomo! Franchetti, esigo una spiegazione! Dopo le spiego! La esigo subito! Zitto! Lo dirò al preside! Lo dica a chi vuole! Ecco Gricchio! Ma chi è questo Gricchio? Il fratello di Crocchi! Gricchio, fermati! Attento al vigile! Ma scema! Ma che cosa vuole? Conosce cosa è venuto a fare? Se vuole pagare la contravvenzione, aspetti! È roba da merda! E fatemi scendere! Attento! Oh, sei fregato il Sidecar, fermatevi! Attento! Attento a quel prete! Mamma mia! Troppo tardi, l'abbiamo caricato con noi! Gli domandi cosa ne pensa del divorzio? Mi scusi, cosa ne pensa? Ma cosa mi fai dire? Dai, ragazzi, fermatevi, Fermatevi! Io devo andare in canonica, pensate alla vostra salute! Aiuto! Ma scemo, ma che paganocchi, la roba mia! A roba davanti! Fatemi vedere la strada! Meno male, finalmente liberi! Frena, frena! Professore, le do una cattiva notizia, i freni si sono rotti! Frena lo stesso! E come faccio? Volere è potere! Attento a quella macchina! Vediamo! Ma che è successo? La sfortuna si era accanita contro il povero Franco, ma tutto il male non venne per nuocere, perché tra lui e Ciccio si creò quella salda alleanza che li avrebbe portati alle più temerarie imprese, tra le quali, da ricordare, quella in cui sconfissero il fantomatico gatto. Fu quando si fecero assumere con diabolica astuzia al servizio di un industriale milanese completo di moglie. Ecco, questa è la moglie, l'industrialessa, e l'industriale, il commendatore, il commenda, lo vedrete tra poco. Tanti auguri a lei, tanti auguri al commenda, tanti auguri al commenda, tanti auguri a lei. Il giorno dopo la cerimonia, gli avvenimenti precipitarono. La signora morì di infarto quando scoperse che il gatto Arcibaldo, il commenda, aveva avuto 3 micini da una randagia del quartiere. Questo diede a Franco e Ciccio mano libera in casa e i due decisero di rifarsi di tutte le angherie che avevano subito sino allora. Non sapevano ancora i tapini che la padrona aveva lasciato per testamento 1 milione al mese a ciascuno dei due, purché si fossero presi cura di Arcibaldo. Dopo quel rude trattamento, il gatto si dileguò e per i nostri 2 eroi incominciò una estenuante caccia al diabolico felino, finché un giorno, cioè una notte... Pronto, chi parla? Ragazzi, ho visto Arcibaldo! Presto, sbrigatevi! Sì! No! Sì! Ciccio!
Aspetta. Ciccio! Gli do la notizia. Ciccio! Ah! Mi fai vedere un infatto. Che c'è? E hanno trovato Acebando. Dove? Aspetta, dammi l'indirizzo che vediamo subito. Via dei Gelsi 32. Ma sei sicura? Certo che era lui, sono sicurissima. Passeggiava sul davanzale di quella finestra. Ma io non lo vedo. No, adesso è dentro. Ma scusa, Gina, perché non l'hai preso? Io ci ho provato ad andarlo a prendere subito, ma non mi hanno fatto entrare. È un'ambasciata. Hai capito? Il gatto ha chiesto asilo politico. Cercate di entrare voi, ma non illudetevi di passare da quel portone, E come facciamo? Io un'idea ce l'avrei. Sì. Senti, io faccio il presidente della Repubblica degli Stati Uniti e tu fai il mio avvocato. Ma chi vuoi che ci creda? E già tu la faccia dell'avvocato non ce l'hai. E invece l'idea ce l'ho io. Sì? Se non si può entrare dalla porta, entreremo dalla finestra. Ma perché dalla finestra ci lasciano entrare? No, ma noi entreremo lo stesso. E come? Ecco, di nascosto. L'ambasciata, eccellenza, è letteralmente in stato d'assedio. Ci sono 2 poliziotti per ogni finestra e altri 20 nel corridoio sorvegliano anche gli altri uffici. Se è qui che il killer avrà intenzione di attentare alla sua persona, avrà l'accoglienza che merita. Io ne tengo il minimo dubbio, signor ambasciatore. So di poter contare sulla fedeltà di voi tutti e non ho nessuna paura. Come vede, sto calmissimo. Madre di Dio! Ma no, è il Dufono. Meno male. Cosa c'è? Il commissario Proietti della Polizia Italiana. Ah, sì, faccia entrare. La finestra è chiusa? Perché? Crede forse che ci sia qualche pericolo? Pericolo di una polmonite, se c'è una filatura d'aria. Sono raffreddato, sa. Le presento Sua Eccellenza Ordóñez, primo ministro di El Guaramí. Piacere. Il segretario di Sua Eccellenza, dottor Martinez. Piacere. Mr. Smith della CIA, del Servizio Segreto degli Stati Uniti. Commissario Proietti dell'archivio della questura distaccato alla mobile. È una disdetta. Ogni volta che mi danno un incarico importante mi viene questo raffreddore. Il Ministero degli Esteri ci comunica che gli oppositori di Sua Eccellenza, approfittando del suo soggiorno in Italia, vorrebbero attentare alla sua vita. Gradirei conoscere le precauzioni che ha preso il governo italiano per proteggermi. Però... Vostra Eccellenza è già sotto la protezione del Presidente degli Stati Uniti. Ascolti, commissario, a questo proposito è molto bene chiarire immediatamente un punto. Qui sono io che dirigo le indagini e voi farete esattamente tutto quello che io dico, all right? Benissimo. Siamo nella NATO, no? Ok, bravo, ditemi tutto quello che sapete su questa faccenda. Beh, io ne so pochino. Tutto quello che so è che hanno incagariato qualcuno per questo lavoretto. Un killer? Sarà 1 chilo, mezzo chilo. Io so che lo chiamano gatto. Il gatto? E voi non sapete niente sopra questo gatto? No. Il gatto è un assassino molto bravo. Vuol dire molto cattivo. Ed è particolarmente pericoloso, perché nessuno conosce i suoi lineamenti. Nessuno al mondo ha mai visto il gatto nella faccia sua. Avanti, su, camminate. Un momento. Li abbiamo presi mentre tentavano di entrare da una finestra. Fermi! Il primo che si muove avrà una pallottola fra gli occhi. Che cosa cercavate? E cercavamo il gatto. Il gatto? Qui? Nell'ambasciata? Sì, e ci è scappato mentre questi signori ci afferravano. E voi ve lo siete fatto scappare? Ma noi non ci siamo accorti di nulla, Mr. Smith. Ma come è scappato? È saltato da una finestra all'altra. No, non abbiamo visto nessuno saltare da una finestra. Ma chi è questo? Silenzio! Siete sicuri di quello che dite? Sicuro. Diglielo tu, che c'ha la S più sicura. Sicurissimo. Ecco. Signori, vi prego di uscire tutti quanti. Grazie, arrivederci. Fermi voi! Noi 3 dobbiamo fare 2 chiacchiere, vero? Noi 3 dobbiamo fare 2 chiacchiere. Yes. Ma... Serve una mano? No, thanks. In queste cose preferisco spiegarmele da solo. Get out, everybody! Rompete le righe!
Eccellenza, lasciamo fare a lui. Sì, di là. Basta che mi custodite. Vamos al gabinetto particolare. Adelante, adelante. Ed ora a noi. O parlate o vi faccio torturare. Ciccio ci vuole fare torturare. Mi scusi, ma siamo pratici. Invece di torturarci, non ci può dire di cosa dobbiamo parlare. Lo sapete benissimo. Io no. Del gatto. Ah, e perché non ce lo diceva prima? Cosa vuol sapere del gatto? Tutto. Sì. E attenti a dire la verità. Certo. Lo conoscete? Giusto? Lo conoscete bene. Please down. Certo che lo conosciamo bene, Acebaddo. Acebaddo. E chi ha Acebaddo? Il gatto. Il gatto. Ah, si chiama Acebaddo. Sì. E poi? E poi basta, almeno per quello che sappiamo noi. E sapresti ritrovarlo? E noi lo dobbiamo ritrovare per forza quell'assassino. Ma voi siete coniugato o non coniugati? Noi non siamo sposati, però siamo amici. Non ha detto coniugati, ha detto noi siamo col gatto o non col gatto. Con Gardol, col gatto. Noi siamo contro il dentifricio, contro il gatto. Però ci dobbiamo stare insieme. Per forza. Quanto vi viene? Sì. Un testone a testa testè, gli altri testoni testatati. What's testatati? What do you mean for testatati? Ratamens. Radamens! Discolpati! Please. Ratamensil. Later, più tardi. Aspettate. No. Se io vi lascio andare, voi che cosa fareste? Andremo a cercare il gatto. Sicuro? Questo lo dice lui perché c'è la S più sicura. Sicurissimo. Well, all right, che cosa state aspettando? Come on, go! Joe, shut up! Come on, go! Get out! Get out! Get out, I tell you! Quick! Hurry up! Veramon. Sto, chi va là? Non potete andare. Ma insomma, possiamo andare o non possiamo andare? Non potete andare in such conditions. Freddy, come on, spogliare, fare un bagno. No, perché? il bagno no! Ho la polmonite cronica! Assassino! Oh, è Miss Evelyn, la mia preziosa assistente. Piacere, proietti. Allora? Now listen, commissionario. Questi due bottoni sono in effetti due microfoni con una piccola emittente miniaturizzata. Attaccate alle loro giacchette ci permetteranno di sentire quello che esse dicono e di seguirli a distanza senza essere visti. Saranno loro stessi a fornirci le tracce del gatto. Capito adesso? Chissà dove è andata a finire, mentre noi rischiavamo la vita in quella stanza da bagno. Metti che ci cascavamo dentro. Hai visto che c'era l'acqua? Su, non esagerare, si toccava. Tu perché sei alto tocchi, ma io no. Su, non disperare. Però non tutti i mali vengono per nuocere. E qual è questo male che non viene per cuocere? Per nuocere! E qual è? E il bagno. Col bagno che abbiamo fatto, il gatto non sentirà più il nostro odore ed è più facile acchiappare. Accidente a te, commissario, non mi hai fatto capire l'ultima parola. E sono raffreddato. Che non lo prendono mai il raffreddore quelli dell'FBI. Signor commissario, sono entrato in un negozio. Silenzio, please. Signor Penì, chi ha visto il gatto? Signor Penì! No, oggi non l'ho visto. Anzi, un paio di giorni che non lo vedo. È mica malato? Lei dica. No. Benissimo, 420 alla cassa. Ma non aveva detto che il gatto non lo conosce nessuno. Qua c'era un altro che lo conosce, c'è Pinin. E tu lo fai arrestare, Pinino, ok? E perché? Ma come perché? Conosci il gatto, no? Tu lo metti sotto chiave e io dopo lo interrogo. Mica si può arrestare la gente così in Italia. Muoviti, commissario. Qui le indagini le dirigo io. Sì, ma il guaio lo passo io. Pronto? Qui il commissario Sì! Ma io non lo so. Andiamo poco Ma no, è buono. Non c'è frode alimentare. Io sono un salumiere, un professionista. Che tu venga da questo. Ma no, non. Ma io non ho fatto niente, io non c'entro niente. Dentro. Lei è sicuro di non averlo visto? Come no? Sicurissimo. Io quando lo vedo lo riconosco subito. Vedi, anche lui conosce. Ma forse lo conosce così
superficialmente. Buongiorno e buonasera. E buonanotte glielo dico io, in prigione. Tu, tutti chi conosci il gatto deve arrestare, poi io li interrogo. Li interrogo e poi me la vedo io col questore. Sto pronto? Sto sempre io. Namo, sorché? Namo? Un momento, signor. Buongiorno, signor Sergio. Cercate il gatto, eh? No, oggi non l'ho proprio visto. Ma insomma, me volete servire, sì o no? C'è mezz'etta di più, signore, lo lasciamo? Vabbè, lasciamolo. Che bistecche non le va oggi? No, oggi mi servono. Cercheremo. Ma avete dato ieri? Ma mica lo stesso. Macellaio. Che? Pure il macellaio? No, il macellaio no, quello non lo arresto. Ma che razza di commissario sei? Ha paura di arrestare la gente? Ma c'è un regolamento. Bisogna andare lì con un mandato dell'autorità giudiziaria. E tu glielo mandi domani per posto il mandato, ok? Sì, e loro mi mandano a me in Sardegna, ok? Pronto? E sto sempre io. Let's go. Oh, quanto vuoi scommettere che è qua dentro? Proviamo. Ok, aprite bene le orecchie. No, non l'ho visto. È quello che viene a giocare sempre qui dentro. Sì, lo conosco bene, quello che gioca al biliardo. Lui. L'ho visto io, l'ho visto. È qua dentro? No, vicino a casa mia, alla Garbatella. Alla Garbatella. È possibile che sia andato così lontano? Aveva preso l'autobus. Ma è sicuro che era lui? Ma certo che era lui. E poi c'era anche mio fratello Pasqualino. Ah, Pasqualino, è vero che l'abbiamo visto il gatto? Sì. E lui. L'ha visto pure Pasqualino. Ma lo conoscono tutti questo gatto. E tu arrestali tutti, chiama la questura, go! Ma ti pare possibile che... Chiama la questura! Sotto. Sì, sono sempre io, sempre proietti. Arrestali tutti. Arrestateli tutti, quelli che trovate tutti! E questi sono i dos che conoscono il gatto? La mia piccola amica fa miracoli. Gliele faremo avere. Ci penserà lui a liquidarlos. Potrebbe almeno dire salute. Ecco i bei risultati. Sto peggio con il raffreddore. Ho fatto prendere tutto quel freddo per correre dietro a quei due che correvano dietro a un gatto. Beh, io non potevo... Silenzio! Era proprio un gatto. Me l'hanno detto i fermati e confermato i testimoni. Un gatto con 4 zampe e una coda. Ma che ci farete con questo? Ci acchiappate i topi con questo, noi gatti. Ma volete vedere che ci faccio io con questo? Ecco che ci faccio. Hello? Sì, sono io. Ah? Attento, Joe. Il gatto tiene le fotografie di quei due. What? What? Wonderful! Fantastico! Il gatto ha commesso il nostro identico errore. E cioè? Credo che quei due lo abbiano riconosciuto e li sta cercando per ucciderle. Non è fantastico? Per quei due mica tanto. Ah, sciocchezze. Noi li seguiremo, lo salveremo e cattureremo il gatto. Ma usted ha idea dove saranno ora? Essi hanno i microfoni cuciti alle giacchette, no? Basterà mettersi in ascolto. Evelyn, please. The micro recorder. Come on, baby. It's broken. No. Accidente a te, commissario, me l'hai scassato. Pronto? Ciao, dimmi. Il gatto... sì, è qua. Hai visto che è tornato a casa?
Gira, non lasciarlo scappare, legalo! No, non se ne va. State tranquilli, vi aspetta. Va bene, veniamo subito. Veniamo subito. Vengono subito. Così va bene. Ma cosa vuole da Franco e Ciccio? Niente. Dobbiamo solo parlare del gatto. Tu esce, paga il Pakistan. Venga, Gina! Dov'è? Buongiorno. E il signore chi è? È uno che vi deve parlare del gatto. Tutti che si avvicinano della storia del gatto. Per forza, 2 milioni al mese fanno gola a tutti. Ah, perché se lo catturate vi darebbero 2 milioni al Ci mese. darebbero, oggi è una carta scritta. Ecco, e voi due gli state dando la caccia. La caccia. Senza quartiere. E ora che sappiamo che si trova qui, questa volta non ci scappa. Bravi. Bravi. Grazie. Grazie. Ma chi ve l'ha detto che il gatto scappa? Come che ce l'ha detto? Ma scusi, allora lei, questo lo sappiamo noi. Lo conosciamo. Sicché il gatto avrebbe paura di voi. Certo che ha paura di noi, l'abbiamo preso sempre a calci, ma da questo momento in poi le cose cambiano qui. Anche la tattica. Eh sì, perché non appena lo avrò fra le mie mani, sì, vicino, gli staccherò i baffi uno per uno, l'occhio glielo metto a posto del ginocchio, la coda gliela metto dentro l'orecchio, il naso glielo metto, dove glielo metto il naso? Dove? Perché io m'arrabbio. Calma, questo se lo trova lui, ma se lo trovo io... Basta! Senta, basta lo dico io, perché siamo i padroni di casa, mi sono spiegato. E ora noi sistemiamo la faccenda del gatto e lei se ne può andare. Scusi, ma ha ragione. Sarà il gatto a sistemare la faccenda con voi. Andiamo di sopra. Salite. Forza! Salite! Roba davanti, roba da non crederci. Ma con chi abbiamo a che fare? Con la SS? La donna di Picche. Es la muerte. No. Fuera messo. Ecco il nuovo apparecchio, eccellenza. Ce n'è voluto, ma Finalmente ce l'abbiamo ce fatto. l'avete messo del tempo. Ma qui siamo a Roma, c'è il traffico. Rischiamo la paralisi, rischiamo. You shut up, commissario, will you? Sintonizzate sulle microonde? Yes, Mr. Smith. Shh. Siamo in contatto. Ma non si scusa hablar, signor. Che significa? Saranno zitti, no? Ho controllato già io. Mi dispiace. Capisco che sia trattato di un equivoco, ma non posso farci niente. Prima non mi conoscevate. Forse era meglio. Ma ora mi conoscete. Questo è il guaio. E dovete morire. No, non voglio morire! Non voglio morire! Nessuno deve sapere come è fatta la faccia del gatto. È arrivato prima di noi il gatto. Bisogna tanto che quei due fanno la fine del sorcio. Sapete che cos'è questa? Un uovo di Pasqua. No, una bomba. Ah, ma allora stia attento che se casca per terra... Si rompe! Deficiente, scoppia! No, non è una bomba a percussione. È una bomba a orologeria. Ah, meno male. È la bomba dell'orologiaio, quindi senza un suo ordine non scoppia. No, scoppia. Come non scoppia? Soltanto quando voglio io. Le 2:20, io alle 3 ho un appuntamento. Sì, con la morte. Ecco, fra 10 minuti esatti scoppierà. Scoppia! Scoppia! 10 minuti. Abbiamo esattamente 10 minuti di tempo per salvarli. Ma se non sappiamo dove sono... Bisogna localizzare la posizione con radiogoniometro. Presto, un radiogoniometro. Sì, 10 minuti. Con 10 minuti arriverà a Siena dal tabaccaio qua sotto. Qua se non realizzano l'onda verde.
Guarda, signor Gatto, non potrebbe fare mezz'ora, che ci rimette? 10 minuti sono pochi per dire addio alla vita. E poi dobbiamo salutare tante parenti, dobbiamo mandare tante belle cartoline. Mezza giornata in più, che cosa le costa? 10 minuti. È più che sufficiente per raggiungere la mia macchina. Buona morte. Anche a lei. Ma come ci Buona lascia morte. morire qua? E se scoppia la bomba? Io ho paura della bomba. È dietro a te. Ciccio, fai qualcosa. Non vedete? Ha lasciato aperta la finestra. Chiudere la finestra che c'è corrente. Zitto, incosciente. Non riusciremo mai a passare attraverso le sbarre. Idioti! È la bomba che dobbiamo buttare di sotto! Muoviti tu, vai verso la bomba! Presto, su, fatela cadere! Ciccio, ho paura che scoppia. Stando a quello che ha detto il signor Gatto, non dovrebbe scoppiare. Sì, ma il gatto è fellina e non bisogna fidarsi. No. Ho paura che scoppia. Falla cadere. Scoppierà se non vi sbrigate, su! Vai, adagio, adagio. Su, coraggio. Ma dove la bomba? Che credi deficiente se la bomba non è scoppiata? Sì, mi è caduta sul canne e me l'ha acciaccato. Ti sei fatto male? Dagli un calcio. A chi? Alla bomba. Ma tu sei matto. Se non lo fai ci polverizza tutti. Mamma mia, va bene. Presto. Il piede è messo giusto. Ecco. Ah! Ma che la mandi verso me? Verso la finestra la devi Presto, mandare. Ciccio! Aspetta. Ciccio! Ciccio, ce l'ho sotto il naso! Palo! Su, e muovetevi! Non restate lì come due salami! Avremo sì o no 2 o 3 minuti di vita! Dai! E state zitta! Non ce la facciamo! E 3, è arrivata pure lei! Ti sei fatta male! È la fine. No! No! Ma che fai, ridi? Ma che fa? Piango! Ah. Guarda! Là, il gatto! Lo vedo, sto fetoso! E viene pure qui a spotterci! Arcibaldo! Ma che fa? No, Arcibaldo, dall'altra parte! Verso le sbarre! Ci sta andando? Sì. Commenda!
Commenda, Accebalduccio! Lì! No, al contrario! Dall'altro lato! Micito Dai! E allora dai! Dai, Arcibaldo, dai! Forza! Sì! Dai! Buttala, Arcibaldo! Ci sono 3 chili di salsicce per te! Buttala! Ancora! Dai, che ci sei! Su, bello! Butta giù la bombetta e buttala! Accebalduccio! Scusami se qualche volta t'ho presa a calci! Buttala! Spingi! Dai! Forza! Bravo! Spingila, Accebaldo, coraggio! Bravo! Fa male sto fumo. Le mani. Grazie. Grazie di avermi salvato la vita alla pallaccia. Siete stati fortunati, veramente fortunati. Salute. Siete proprio nati con la camicia. Lui perché era magro. E non dovevate morire voi. Sì. Salute. Grazie. E invece è morto il gatto. Il gatto! Arcibaldo! Arcibaldo nostro! Dov'è? Di là! No, che succede? Arcibaldo! Piangi per il povero Arcibaldo? No, piango per i 2 milioni al mese che abbiamo perduto. Ti capisco. Ciccio! È lui! Sì, è proprio lui! Inseguiamolo! Dopo la definitiva scomparsa del gatto, Franco e Ciccio decisero di fare il colpo più grosso della loro agitatissima carriera. Obiettivo, la camera blindata della Banca d'Italia. Ma solo che a Roma è difficile trovare questi specialisti. Non ti preoccupare, vado a telefonare a Romoletto. E chi è? Il genio del male. E questo sarebbe il genio del male? Romoletto, il genio del male. E lascialo parlare prima di parlare. E parla. Dunque, qua vi serve un radiotecnico, un elettronico, un idraulico, un minerario, un artificiale e una pagnottella imbottita con un po' di prosciutto e burro. E che c'entra? No, quello è per me perché a stomaco vuoto ragiono male. Sì, signore, e questi sono i miei aiutanti. Non ci siamo, Pasquale Agnello, non ci siamo! Siamo qui? E lo vedo pure io che siamo qui! E non fai lo spiritoso, fammi vedere le mani! Mani pulite, unghie pulite, piedi senza galli. E tu con quel testone visto dall'alto mi sembri l'aeroporto di Fiumicino. Facce da seminaristi, staglio e olio. Ma dico io con queste facce che ci faccio? Please! Gentlemen, attenzione. Dovete sembrare dei perfetti lavoratori dell'edilizia.
In tal modo, quando domani entrerete in cantiere, non desterete sospetti. Bene. Ma domani è domenica. È già lunedì. Troppo tempo per dirlo. Zitto. Appunto perché è domenica, quando entrerete, non incontrerete gli operai che di solito ci lavorano. Dicevo che domani c'è la pappa. La pappa col pomodoro. La partita Roma-Napoli. E non posso rimandare il colpo perché c'è la partita. Se rimanda la partita! L'ascolterai alla radio. Oh. Altre obiezioni? Sì, io. Scusa, Sì? ma nel cantiere non c'è un guardiano. La domanda è pertinente. Ah, c'è anche lui. Chi? Il tenente. Pertinente. Pertenente. Zitto! Il custode c'è. Ma non si vede. Ma non si vede. Si vede! Si vede che c'è. Ma nel nostro piano è tutto previsto, tutto calcolato. Frank? Eh? Prendi il dossier e controlla paragrafo custode. Occhial. Sì, binocolo. Domani mattina faremo un telegramma al custode dove lo informeremo che sua madre è gravemente ammalata. Poverina. Il telegramma partirà da Monterotondo alle 10 precise e arriverà a destinazione alle 17 in punto. Dico bene? Dopo. Che c'è? Ciccio, io qui non riesco a capire una cosa. Qua? Il guardiano, qui c'è scritto che sa tutto del colpo. Certo che lo sa. È un uomo della banda di Paolo. Secondo il piano, il telegramma serve per creargli un alibi e noi ne approfittiamo per allontanarlo dal cantiere. L'alibi? Ma no, il guardiano. E l'alibi? Rimane. E scusa, con l'alibi dentro noi come faremo? Please, Frank, please! Adagio con sto please! Gentlemen, attenzione. Controllare i vostri orologi. Sul mio sono le 5, 3 minuti primi, 26 secondi, 6 decimi. Siamo lì, io faccio le 5:10. Io meno 5. 5 e un secondo. 4 e 3/4. 2 minuti alle 5. 4:25. 5:24. Mezzogiorno preciso. Si è fermato. Silenzio! Fai il 16 e senti che ora è. Sarebbe ora di buttare qui gli orologi e comprarne dei nuovi. Ehi ragazzi, ma non c'è in giro proprio nessuno. Per forza, è domenica, poi allo stadio c'è Roma-Napoli, chi vuoi che giri a quest'ora? Sì, c'hai ragione. Lo sapete che i napoletani hanno invaso Roma? Poracci, 250 km per venire a vedere come gli famo i bozzi. Speriamo che San Gennaro ci protegga. E che può fare San Gennaro? Pure se si mette al terzino, come lo ferma a Bari? Sono come i miracoli. Ma senta sto deficiente, ma che capito? Io mi riferivo al colpo, e frega assai della partita Roma-Napoli. I signori si trattengono molto? Sì, fino a stasera. E hanno portato tutta sta roba? Ci cambiamo spesso, ragazzo. Le signorine della stanza accanto quale bagaglio devo portare? Nessuno. Ma le signorine non si cambiano. Sono cambiamenti loro. Vada, vada, vada. Vada, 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 vada. Vada, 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 vada! E vada! Oh! Perché non gli hai detto di andare? Presto, le valigie. Con questi potenti mezzi radiotrasmittenti messi a disposizione da nostro fratello Paolo, possiamo comunicare con i nostri uomini quando e come vogliamo. Incredibile. La radio è la più grande scoperta dell'uomo. No, dico incredibile se noi riusciamo a mettere in moto questa geggia e farlo funzionare. Ma è semplicissimo, ci riuscirebbe anche un bambino, un deficiente. Allora ci provo. Non si sente niente.
Please, Frank, please. Ricordati che la radio è stata sempre indispensabile, specialmente quando succede qualcosa di importante. Siamo tutti là ad ascoltare, eh? Tutto il calcio minuto per minuto. Il programma è offerto dalla Stock di Trieste, che vi ricorda lo Stock 84, il brandy di chi se ne intende. Il campo principale è oggi l'Olimpico di Roma, dove si sta svolgendo l'incontro Roma-Napoli. A voi Roma! Stabilisco il contatto con gli uomini del camioncino. Buon pomeriggio, vi parla Nando Martellini. Dica! I meridionali sono scesi a Roma con l'intenzione di fare il colpo dopo. Siamo scoperti. Te lo dicevo io. Sono presenti 80.000 persone. E doveva essere un colpo segreto. Il primo tempo è terminato col seguente punteggio. Roma 0, Napoli 0. I giocatori escono dal vantaggio, prendono La partita. La Roma batte il calcio d'inizio. Ecco Francesconi sulla destra, Tambolini che fa viaggiare subito Leonardi. Fuga di Leonardi che viene affrontato da Emoli. Base chiama automezzo, base chiama automezzo. È il capo. Automezzo genio del male risponde base passo. Come va? La Roma preme con tenacia, ma la difesa del Napoli oppone una splendida resistenza. Basta, non mi frega niente della partita. Alle 5 in punto dovete essere al cantiere, chiudo. E io li apro. Interviene Carpenetti in modo falloso, fischio dell'arbitro, calcio di punizione in favore del Napoli. Accidenti. Non c'è contatto. Presto, pistole. Sì. Chi è? Siamo noi. Ah. Presto entrate. Chi è? Io. Deficiente. Tutto bene, ragazzi? Chi è? Io! Sei giunto. Beh, perché vi siete vestite così? È stata un'idea del micione. Sua. Tua. Ma il dossier questo non lo dice. Ah, l'ho vista a cinema, funzionano così. E poi è stata una mia iniziativa personale. Basta, non prendiamoci in chiacchiere. È gelosa delle mie idee. Andiamo. Da qui si vede tutto quello che succede all'interno del cantiere. Ma da qui non si vede niente. Ecco perché secondo il dossier la camera doveva essere all'ultimo piano. Lo sbaglio l'abbiamo fatto noi a lasciarci convincere dal portiere che diceva che il piano terreno era la stessa cosa. Non mi sono fatto convincere, solo che le camere dell'ultimo piano erano tutte occupate. E adesso dovete rinunciare al colpo. Che peccato. Niente paura. Ciccio risolve l'impiccio. Presto, dammi una mano. Ciao e buon lavoro. Dove vai? Mi hai detto di darti una mano? Ma no, dammi una mano, aiutami, prendi quel tavolo. Si mangia. Ecco il tavolo. Ma mi vuoi spiegare cosa intende fare? Certo. Questi sono dei teleschermi. Ragazze, ho bisogno del vostro aiuto. Ma certo che vogliamo collaborare. Anche noi vogliamo fare le bandite. E come vedete, questa è una telecamera. Non vi rimane che andare in cantiere, convincere il custode a farvi entrare un minuto, piazzare la telecamera e tornare qui, chiaro? Figurati. Ciccio, non è meglio che ci vado io al cantiere? Ho detto convincere il custode. E beh? Non credi che abbiano argomenti convincenti loro? Certo che ce l'hanno gli argomenti convincenti, ma la mia ragazza i suoi argomenti li devi usare solo con me. Tu non ci vai. Vai. Ok, girl, indossate le pellicce e andate. Sta tranquillo. Qui, la telecamera. E non date confidenza all'operaio del cantiere. Questo gatto che dorme sempre, sempre tra le braccia. Ciao, micione. Uè. Stanno attraversando la strada. Lo stanno convincendo molto bene. Ma che molto bene, molto bene. Sì. Se li sta divorando con gli occhi. Lascialo fare. Lascialo fare. Ecco. E quella che fa? Ma che fa? Guarda la mia, guarda! Very good.
Ma che very good e very good! E ora che fa? Che ci gira intorno? Uè! Oh! Non facciamo scherzi! Il piano funziona? Ma che piano funziona? Qua, ma io scendo! Frank, Luke, da qui possiamo vedere tutto. Luke, guarda un po'. Bene. Bella soddisfazione, quel porco bibido. Ma io l'ammazzo. La faccia a ferro di cavallo, gli taglio. Zitto. Io vado a rompergli il muso e torno su. Fermati, non fare l'imbecille. Ma non vede che la sta baciando? Per un bacio. E poi che cos'è un bacio? Lo disse anche Cirano. Ma che me ne frega di Cigliano? Cirano! Cirano di Bellargine. Genio del male, ti ascolto. Qui c'è genio del male, chiama base, passo. Qui base, a che punto siamo? È finita proprio adesso, 0-0. Guarda che il capo non sta parlando della partita, eh. Scusi capo. È occupato. Tutto bene, sono le 5 precise e ci dirigiamo verso il cantiere, passo. Questo telegramma l'hai compilato con dovuto tatto. Certo che l'ho fatto con molto tatto. Mamma leggermente indisposta. Lunedì funerali. Finalmente quel maledetto custode se ne va. Perfetto. Spacchiamo il secondo. Ed è il primo che ne facciamo. Ed è il primo... Sono le 17:07. Il cantiere lascia il custode. Il custode lascia il cantiere. Comunque si dividono. Tra 10 secondi i nostri entreranno in cantiere. Attention please, a inizio l'operazione perforazione. Ok. Genio del male chiama base, genio del male chiama base, buco fatto. Ci accendiamo a calarci nel sottosuolo. Artificiali preparano fuochi di mascheramento. Ritardo notevole, stop. Recuperare tempo perduto, passo. Vabbè, passo. Ci siamo, voglio, facci da Ambrese. Su, salite. Vabbè, andiamo, salite. A te. A me. A te. A me. A terra di felicemente. Tranne Filippo in leggera difficoltà. Imboccare galleria con pilastri. Trovare come punto di riferimento pilastri che sostengono la galleria. Qui nessun pilastro in vista. Che succede? Ha trovato il pilastro. Pilastri trovati, il naso sbattuto, mannaggia. Bene, procedete. Procediamo. Ok. Procedete in direzione galleria est. Fino a Montefiascone. Sino a Montefiascone. No! Monte... Sino a fine galleria. E proseguite sino a trovare l'astra metallica Tombino. Cunicolo chiama base. Trovato coperchio Tombino. Tombino dà nella condotta d'acqua. Preparatevi a calarvi.
Indossare tute e sommozzatori. È occupato. Tutti con le tute. Tu la tuta tua. E tiro tutto tu. Attenzione, acqua della condotta molto profonda, non impressionarsi, non c'è possibilità d'errore. Conduttura porta in altro ambiente asciutto sottostante stanza blindata. È qui che dovete perforare soffitto per sistemare carica esplosiva a passo. Pronti, siamo pronti qui. Tuffarsi! Porca zozza! Attenzione, non bere, acqua probabilmente infetta. Acqua non c'è sta, pare d'essere nel deserto. Impossibile, dossier parla chiaro. Me posino c'è gambe. Non c'è possibilità di equivoco. Trovate cunicolo con acqua, dopodiché troverete cassaforte. Ha detto di trovare il cunicolo con l'acqua. Sta su. Genio del male chiama base e qui è pieno dei cunicoli. Ripeto, prendete quello in direzione est-est-est. Dobbiamo avanzare in direzione est-est-est. E chi è tu? Est-est-est? Est-est, sto cavolo, e che ne so, io non so manco dove sta a sinistra. Io ho un'idea. Oddio. Dividiamoci. Il primo che trova l'acqua fa un fischio e chiama gli altri. Buona idea, che bella. Allora, tu da quella parte lì, tu di là e tu nel cunicolo grosso. E noi andiamo di là. E sta attenta con sta perforatrice. Dana per Pasquale. Cretino, ma che stiamo giocando a nascondarella? Non avete trovato niente? E ci sono altri cunicoli. Allora potrebbe fare quello. E noi se famo quello, andiamo, va. Che ritardo abbiamo? Oh! Avanti, miei prodi! Ma che prodi? Che ritardo abbiamo? Poco. 2 ore, 14 minuti e 76 secondi. Che c'è? Pronto? Pronto? Base chiama zona operazione. Chiama. Che succede? Qui non si cammina! E qui mi pare l'operazione Girotondo. So 2 ore che si stava a fare un cunicolo dietro l'altro e stiamo sempre allo stesso punto. Ma per le fogne di Roma possiamo pure fare le guide le guide turistiche. Chiudo. Meglio. Questi si sono persi, che facciamo? Isola d'Elba. Perché non dite a loro di fare come Pollicino? Chi è questo pollicino? Il tuo amico. Parla, svergognata. Ma no, è quello della favola. Quello che per ritrovare la strada lasciava cadere dietro di sé le molliche di favola. Baby, sei geniale, diabolica. Ciccia 007 in confronto a lei diventa una guardia notturna. E sai che ti dico, scendo nel cunicolo a dare una mano a quei ragazzi, perché da soli non sono capaci di fare niente. Tu non ti muovi. Io mi muovo. Come on, let's go. Attenzione, base chiama genio del male. Genio del male ha 6 istruzioni. Comportarsi come Pollicino. Pollicino sconosciuto in zona operazioni. Pollicino era uno più intelligente di voi, che lasciava cadere le molliche per ritrovare la strada. Non c'è, impossibile fare molliche. Imbecilli! Lasciate cadere qualche altra cosa, passo! Sono pronto? Quasi. Ecco.
Fratello Ciccio, io da questo momento scendo nel cunicolo a dare una mano ai ragazzi e tu da questo momento in poi non avrai più preoccupazioni. Addio. Dove sei? Ciao. Tu mi fai schifo. Con permesso. Sapete che ci mettiamo all'ingresso di ogni cunicolo al posto delle solite molliche di pane? No! I tubi di dinamite. Ti ho portato un quintale. E io ti aiuto. Facciamo uno per uno, Non più di uno, perché altrimenti la cassaforte la facciamo saltare con una scatola di cerine. Vedi? Allora alziamoci. Alzatelo! Sì. Forza! Allora li mettiamo in fila così ritroviamo la strada come pollicino. E sta attento con sta perforatrice. Attenzione, qui Santa Barbara. Attenzione, qui Santa Barbara. A un quarto d'ora siamo pronti. Beati voi! Se andremo avanti così saremo pronti tra un quarto di secolo. Chiudo. Io questo fatto dei fuochi artificiali non l'ho mica capito. Ma è semplice, no? È per festeggiare la riuscita del colpo. Ma c'è! La faccenda dei fuochi d'artificio è la trovata più geniale e più semplice del colpo. Oggi è l'8 dicembre, festa dell'Immacolata. Dopo la processione faremo scoppiare in cantieri i fuochi artificiali, di modo che nessuno potrà udire il botto della carica di dinamite che faremo esplodere per aprirci una breccia sotto la stanza blindata. Com'è intelligente vostro fratello. Ma perché io che sono un cretino? Siamo di razza, Pussycat. Ma caro, oggi non è l'8 dicembre e neanche la festa dell'Immacolata. Beh, non importa, abbiamo cose più importanti a cui pensare. E che è? Ciccio chiama cunicolo, Ciccio chiama cunicolo. Avete trovato acqua? Bravi! Bevi, bevi! Finalmente! Ce l'hanno fatta! Ce l'hanno... Ma dove sei? Ce l'hanno fatta! Cosa hanno fatto? Pronto? Pronto? Franco chiama Ciccio. Franco chiama Ciccio. Pronto? Franco chiama Ciccio. Franco chiama Ciccio. Ci sei? Siamo sotto la stanza blindata. Inizio perforazione. Soffitto, sì. Aspetta. Uè, ma che fai, disgraziato? Dove perfori? La parete! Ma no, il soffitto! Glielo vuoi dire dov'è il soffitto? Sulla tua destra! Sulla tua destra! Ma quale destra? Ma che destra mi fai dire sulla tua destra? Sulla tua testa! Su! Non ce la faccio più! Come non ce la fai? Ma come non ce la fai? Alza! Ma che fai? Assassino! Forza ragazzi! Come on boys! Sento che va tutto per il meglio! Disgraziato, devo pensare tutto io, devo pensare! Sì. Fai silenzio! Sì. Poi, dottore, giri dall'altra parte! Sottosperso! Savoia! Ciccio incoraggia Franco, Ciccio incoraggia Franco. Tra poco avremo finito e salteremo tutti dalla gioia. Ripeto, salteremo tutti dalla gioia. Forza Franco che ti sono vicino. Nessuno può sapere quanto ti sono vicino.
E tu qui che ci stai a fare? Ciao. Ciccio! Errore topografico ci fu! Vinabisso! Ciao! Siamo in ritardo, tutta colpa di quel deficiente. Franco chiama Ciccio. Franco chiama Il Ciccio. microfono. Franco chiama Ciccio. Franco chiama Ciccio. Ciccio risponde Franco. Che ore sono? Che succede? Buco conicolo eseguito. Stiamo piazzando carica dinamite. Pasquale Agnello al lavoro. Pasquale Agnello al lavoro. Dove la stai piazzando, disgraziato? Nel buco. Sì, ma in quale buco? Sei sicuro di essere sotto la stanza blindata? Certo che sono sicuro. Ma che discorsi sono? Ma che non hai più fiducia? Mai avuto fiducia in te, stop. Comunque procediamo. Allora sparo. No! Dossier tassativo su questo punto, aspetta. La dinamite deve saltare durante i fuochi d'artificio. 5 minuti dopo l'esplosione del primo colpo, chiaro? Dimmi una cosa, come faccio a regolarmi io? Da qui sotto non si sentono i botti. Tu non devi sentire i botti. Devi sentire me. Quando dico fuoco, fai brillare la carica, capito? Va bene, non ti preoccupare. Ragazzi, tenetevi pronti. Passo. Ciccio chiama Marconi. Ciccio chiama Marconi. Rispondete. Prego parlare più chiaro. Qui Marconi risponde. Isolare impianto elettrico Banca d'Italia. Ricevuto. Guenti. Vertici. Guarda che devi levare la corrente alla banca, mica tu il palazzo, Spiritoso. Niente, ragazze, ci mancava anche questa. Presto, accendete qualcosa. Presto, un po' di luce. Svelte. Un po' di fuoco. Fuoco, detto! Capo obbedisco. Oh Gesù, invece della dinamite, i due feste mi hanno lasciato i fuochi di artificio. Ehi! C'è poco da ridere, se i fuochi d'artificio l'hanno dato a me, la dinamite ce l'hanno loro! Alla legge! L'hai sentito pure tu il botto? Già, ma dovevamo incominciare noi. E chi comincia, comincia. Almeno dai, non perdiamo tempo. Succede? Ma questa è la fine del mondo! Fuoco artificiale che scoppia per simpatia! Attenti! Ai! Non lo so! Chiamate i pompieri! Ai! Rosa! Ai! Assassini, vi uccido! Mi sembra Capo Canevallo! Franco chiama Ciccio! Franco chiama Ciccio! Ciccio chiama Franco! Franco chiama Ciccio! Ciccio chiama Franco! Ciccio, mi senti? Ti ho sentito! Come mai qui? Anche tu nel cunicolo, ma nel dossier non c'era scritto. Zitto, deficiente! Piuttosto conosci qualche foro? Il foro italico! Ma no, un foro di uscita! Ma io vengo di là, forse dall'altro lato.
Mamma mia bella, ma che è successo? Non lo so. So solo che fanno bene a proibire i fuochi artificiali. Meno male che è finita. Base chiama missione. Qui missione. Qui missione fa fine di sorcio. Genio del male chiama base. Genio del male chiama... E questo sono io. Forza Ciccio, che tra poco ce la farai e saremo liberi. Ma aspetta, fammi Che c'è? Deve spingere più forte, hai capito? Sì. Sei pronto? Pronto. 1, 2 e 3.